posso mica far tardi, Dov'è la mia sciarpa, il coso, il fischietto? Ragazzo, vieni subito, mi metto il berretto. Esordio tutt'altro che incoraggiante per la squadra di Maifredi. A Lecce, in una giornata caldissima, i rossoblù sono battuti sonoramente. Pugliesi in vantaggio al decimo con Barbas. E nella ripresa, al ventesimo, raddoppia un altro argentino, Pasculli. In chiusura, il terzo beffardo gol è di Levanto. Eccolo superare Cusini. Tutti nella ripresa, i gol apre le marcature Monza al quarto con un gran tiro da fermo. Un quarto d'ora dopo pareggia Fontolan con una bella girata su cross di Caffarelli. Ma sei minuti dal termine, Poli insacca su cross di Villa e velo di Pradella. Bologna in vantaggio all'Olimpico con Pradella dopo 12 minuti. La Lazio pareggia al 38esimo con Galderisi e sarà, lo vedremo fra un attimo, un gol di testa. Prima dell'intervallo, bolognesi ancora in vantaggio con un gran tiro al volo da parte di Poli, un ex. Ma nella ripresa, e passiamo al quarto d'ora, la Lazio raggiunge però il definitivo pareggio con Monelli. Sul gol c'è il sospetto di un fuorigioco. Dopo un buon pareggio esterno senza reti a Brescia, il Bologna dilaga in casa con il Messina. I siciliani però vanno in vantaggio alla mezz'ora con Di Fabio, servito da Mossini. Il pareggio è di Stringara con un gran destro al volo. Al 24esimo della ripresa, il primo gol in campionato di Lorenzo Marronaro, che concede il bis ad un minuto dalla fine su invito di Gilardi. È la prima doppietta del futuro capocannoniere, emulo di Paolo Rossi. Bologna, Bologna, Bologna campione, ti amo, ti odio, ti voglio un gran bene. Dai, passa Clavala e guardati attorno. Ancora Marronaro in gol a Genova dopo un bel triangolo con Pradella. Sono passati appena 8 minuti e la partita è già decisa.